marzo, marzo, non poco chiope, è nato poco estracco, torna chiope, schiope, ridu solo con l'acqua, ma un cielo celeste, ma un'aria cuba e nera, ma tu pierna e tempesta, ma un'aria primavera, la uccella fredda chiusa, aspetta che esce solo, dopo il terreno infuso, sospira nel fiore, cadere, che buccio, indietro ancora mia, marzo, tu sai se tu, questa uccella sono io. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.